14 febbraio 2012, è San Valentino Ciao mio caro amore, sicuramente non te lo aspetterai Volevo solo dirti che ti amo tanto, fammi una bella sorpresa stasera Ciao amore È San Valentino ma noi non ce ne frega proprio perché non siamo fidanzate purtroppo Tanti auguri a tutta nocere inferiore per un buon San Valentino Buona che recuola, sono grandi fratelli, sono confezionati Augurone amore mio, un bacione, ti amo, ciao Allora un augurio speciale a tutti i fidanzati Con muti, le lesbiche, i croci, l'amore esiste per tutti L'amore non esiste, l'amore è qualcosa di un amore Vabbè ti voglio bene Vuoi in San Valentino L'augurio a Valentino però Auguri a me Auguri a me Su, su, ma è mai possibile Ciao mamma Ciao mamma Ciao mamma Ciao papà, ciao papà Sono l'unico che saluta il papà Sofisso, ti vuoi una prigione strana Vuoi io, mazza che Gianna a Roma nemica Ascoltate Fabri Filippo mi raccomando I love tecno Ciao Ciao Salve Andremo a proporvi il nostro curriculum Noi siamo delle divine, magiche Oggi è il giorno di San Valentino Il giorno come tutti gli altri E' gay, è il nostro amico E' il nostro amico gay C'è il mio fidanzato Siamo due pazze, ciao Siamo due pazze, ciao Mai ci è andato da mia madre Perché mi sono sposata con te E tu mi devi mantenere E mi devi sostenere Ciao Un bacio zuccheroso a tutti i miei fan Arrivederci Vi amo a tutti You are my life Forever Vedi che ti vesti bene Invece Contatto Aggiungendovi su Facebook Affanamaciolo Ciao Vorremmo dire che Lui ti ha dato una benda Saluto speciale Videoboxweb.com Siamo di San Valentino Siamo venuti da San Valentino Qua solo per voi Meno male che ci siamo noi Videoboxweb Senti C'è un desimi E che te lo sai Abbiamo tagliato le guadione Per venire qua Buongiorno Videoboxweb Solo per il numero uno Ciao Maggio di Videobox L'ha regalato a me Perché Ma non c'entra Ciao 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 Siamo venuti Siamo venuti